Caulonia si è messa l'abito bello, quello delle grandi occasioni. Del resto è il centro storico che più si adatta ad accogliere un festival. Quest'anno festeggia le nozze d'argento con il popolo della Taranta. Ne è passata di acqua sotto i ponti e se ne sono avvicendati gli artisti nel suo salotto preferito, quello del paese che balla, ovvio, Piazza Mese. Siamo al 25esimo, quindi una tappa importante per questo festival che arriva appunto ad un percorso veramente straordinario nell'arco degli anni e si è cresciuto sempre di più e di questo ne siamo veramente orgogliosi. Questo festival rappresenta ovviamente l'identità della nostra cultura, del nostro paese, quindi per noi rappresenta veramente qualcosa di straordinario, anche perché mette in evidenza quello che è la nostra tradizione. Quindi grande accoglienza, grande pubblico e grande entusiasmo per la prima serata che ha assaggiato la tarantella solo a tarda notte. Dopo il tema impegnativo della pace, quello dell'edizione 2022, quest'anno si è scelto un tema audace e nello stesso tempo ancora più impegnativo, sfidando pregiudizi ed acclamando uguaglianza e diritti. Benvenuti alla Caulonia Tarantella Pride. Bellissima iniziativa, un cast di artisti di prim'ordine, ma ci sono i corsi, c'è tutto quello che in 25 anni molto probabilmente gli altri non hanno avuto, quindi corsi di canto, corsi di ballo, corsi di organetto, quindi un'accoglienza a 360 gradi. L'iniziativa che comunque faremo stasera e che verrà ripetuta anche nelle altre sere sono non una novità, ma sono un fatto consolidato. Quindi siamo particolarmente contenti, anche se impegnati, e un po' stanchi certamente per quell'impegno che richiede la manifestazione. Tornando alla prima, comincia da subito a distribuire cultura con il salotto di presentazione davanti a quell'incanto della testimonianza del passaggio bizantino, risalente al XIII secolo. Raffigura la supplica con Cristo al centro, ai lati Madonna e San Giovanni, un colpo d'occhio di inestimabile valore, e sotto le luci a maglia chi guarda all'insù. Comincia tutto. È anche un modo per testimoniare l'importanza che questo festival ormai ha assunto per Caulonia sicuramente, ma per tutto il territorio della Locride. Ci sono delle tradizioni popolari, ma di diverso genere, culturali e non, ma anche quelle semplicemente religiose nei nostri territori, nelle nostre comunità, che ci accomunano e sono fondamentali e sono anche un volano di sviluppo economico, sociale e soprattutto turistico. E viene subito reso omaggio a colui che amò non solo il festival, ma tutto ciò che la musica popolare ha custodito in tutto questo tempo, dove ha visto il grande Otello Profazio ricercare e poi musicare gran parte del prodotto che oggi gira nelle nostre piazze sotto forma di ballate, serenate o stornelli amorosi. È toccato al piccolo Marco omaggiare con una delle icone del repertorio dell'artista reggino scomparso da pochi giorni, la leggenda di Colapesce. La leggenda di Colapesce, intonata dal piccolo Marco Candido, è come un guado che taglia di netto il cuore di chi ascolta il religioso silenzio, finché le corde della chitarra alzano il ritmo e le mani della gente si scaldano al Colapisci curre va, vai e torno maestà. Maestà Otello non c'è più, resta la sua musica e la sua arte, inneggiata oggi da un bimbo di 9 anni che suona già ben 6 strumenti. È cominciato tutto, benvenuto ad Armando Quattrone, che si prende la scena come solo lui sa fare, giocando e scherzando con testi popolari e non, a tratti reggae, poi blues, poi semplicemente festa. Del resto questo è un festival, la piazza sembra un party infinito, ogni piccolo angolo è colmo, davvero un bel vedere, anche per gli scettici. Hermes sul palco con la freschezza dei suoi testi, vincitore del contest dell'ANAS per la sicurezza stradale e voluto da Bonelli a Caulonia dopo il 1° maggio, altra scommessa vinta, niente a che fare con la tarantella che per questa serata inaugurale dovrà farsi attendere e non poco. Yeah.
Hermes e il giusto passaggio tra una scena e l'altra. Il ragazzo di Cerignola tiene banco ed anche la scena. E il preludio al clou della serata, il tanto atteso Max Gazzè. Prologo lungo ed interminabile della Calabria Orchestra, che stranamente esordisce con uno stravolgimento di mi voto e mi rivoto. Perla della cultura siciliana. Altrettanto stranamente, non hanno pensato alla calabresità dell'orchestra calabra. Il gusto è gusto, era ciascuno il suo, anche perché sul palco ci sono ottimi musicisti provenienti da altre realtà della musica nostrana. Entra Gazzè, si prende la scena ed anche l'orchestra e rapisce tutta la piazza, che non smette mai di cantare, ballare e inneggiare ai ritmi del cantante, attore, musicista romano di origini siciliane. La sua performance è da brivido ed anche da gran festa. Finisce tutto in un baleno, come le cose troppo belle. Max ha lasciato il segno. Il popolo resta affamato di tarantella ed allora ci pensano i soliti artisti nostrani, cominciando da Fabio Chiera e Mimmo Giovinazzo e tanti altri, per far ballare fino all'alba il paese che balla.